video ve lo faccio uscire domenica insieme al vlog per aggiungere lui l'olio di cocco senza, ma l'hanno tolto, devono arrivare quelli nuovi come poltrone che il colore cambia, invece guardate qui, cioè sembra quasi. Ciao ragazze, benvenuti in questo nuovissimo video. Allora,
Niente, vi ho fatto un po' una mattinata lenta, come sempre, così. Praticamente adesso sono le 2, io sono stata fuori, in realtà ho fatto una super spesa grande, ma questo video ve lo faccio uscire domenica insieme al vlog, perché è inutile metterlo insieme a questo perché non sarebbe troppo lungo, perché veramente ho fatto una spesa grande, grande. Perché essendo che nel weekend saremo tutti a casa, già da domani, aspettate, scusate, oggi è giovedì, domani non hanno scuola Cristian e Nata e neanche mio marito, essendo che lavora a scuola, e quindi ho pensato a che i bimbi erano a scuola di fare spesa, così ho tutto a casa, anche perché ve l'ho detto vorremmo fare qualche gita a Lugano. Oppure a Lecco, vediamo. Il fatto sta che abbiamo ricevuto già 2 inviti di compleanno che vengono, uno di sabato e l'altro sarebbe domani, quindi ora dobbiamo vedere perché spezzerebbe un po' la giornata e non so come fare per la gita. Vediamo, siccome è nata né Cristo e ci tengono guai, non mancano nessun compleanno. E, e quindi vediamo. Comunque ragazzi, niente, io sono scesa stamattina, ho fatto appunto la spesa e sono andata anche da Tigotà perché avevo bisogno di 2 cose. Allora, in pratica quando ho fatto la spesa da Iperal ero con la macchina e quindi va bene, ma dopo sono scesa io da sola perché avevo urgenza di prodotti che mi servivano, ho detto, sai che faccio? Vado in un attimo, sono andata a piedi, quindi non mi sono caricata tantissimo, però ho preso l'essenziale, poi il resto lo farò domani quando capita. Infatti adesso ve lo faccio vedere, anzi lo prendo, solo che sto cercando una postazione perché di là, vabbè, aspettate un attimino. Ragazze, penso che così mi vediate, ho trovato questa postazione perfetta davanti alla finestra. Bene, allora vi faccio vedere, sapete io... Questo è il mio pigiama tuta che tengo, naturalmente stasera lo vado a lavare, ho cambiato anche le lenzuola stamattina, sono troppo contenta, le vado a mettere fresche e pulite. Cosa vi faccio vedere? Quello che ho preso da Tigotà e poi vi faccio vedere un'altra cosa carinissima che ho preso da Primark, perché dovete sapere, non penso che ve l'ho detto, ma Cristel aveva una festa di carnevale e hanno deciso con i suoi compagni di vestirsi con il pigiama, mettersi la mascherina, tutto stile pigiama, quindi è andata a scuola in pigiama. Mi fa impressione, mi fa ridere e quasi si stava mettendo pure le ciabatte, ho detto no, usa le scarpe normali, gli ho fatto usare le imitazioni del UGG, mi pare che si chiamano così. Comunque, vabbè. E niente, poi ve lo faccio vedere. Quindi ieri sera siamo andati di corsa ad Arese perché i pigiami che aveva non erano comunque dei pigiami, erano pigiamini quelli che ha Cristre tipo a camicia, quindi non gli ispiravano, ne cercava uno più divertente. Siamo andati lì. Andando ad Arese sono andata da Primark perché appunto era lì che là ci sono sempre i pigiami, a parte che ragazzi c'era il mondo. Mi sono innamorata di un copriletto che se non so perché non l'ho preso, era molto primaverile, anzi vi faccio vedere la fotina perché questo di qua lo volevo, però mi sembrava un peccato comprarlo, nel senso, però me ne sono pentita perché è bello, perché è beige, comunque i fiorellini come piacciono a me, che non è esagerato come disegno, lo potevo prendere, vabbè, vediamo, anche perché io mi ci trovo benissimo quelli di Primark perché sono grandi i copriletti. Comunque ragazzi, togliendo questo non ho speso niente tranne che per una cosa che mi ha comprato mio marito e dopo ve la faccio vedere. Prima vi faccio vedere Tigotà e poi vi spiego. Allora, sono andata da Tigotà perché ho preso lei. Ragazze, io senza di lei i capelli sono brutti. Ho Splendor oppure la Mille Mille. Altre marche, Garnier, L'Oreal, altre, anche quelli di Action, non mi ci trovo. I capelli non mi ci trovo. Quindi ho preso lei. A che c'ero, ragazzi, ho voluto aggiungere lui. L'olio di cocco di sempre Splendore, che mi ci trovo benissimo. Siccome il mio era finito perché io uso quello di Lidl che è altrettanto buono, allora sono andata a prendere lui. Farà un profumo perché è cocco, che meraviglia. E quindi ho preso questo di qua, quindi questi due. Shampoo non l'ho comprato perché ce l'ho. Poi sono andata perché mi serviva il detersivo dei piatti. Ho preso al momento questo piccolino alla mandorla
che adoro letteralmente, ipoallergenico, ho preso questo di qua. Gli altri poi li prenderò da Action perché a me piacciono. Sono andata a prendere il Quasar Vetri, ma devo assolutamente andare da MD e prendere un altro dei vetri che ha consigliato Franci YouTube sul suo canale. Infatti poi ho chiesto a lei perché faceva le finestre con questa mousse e lei dice che è spettacolare, che lo usa da anni, quindi appena vado, vediamo in questi giorni, lo vado a prendere. Però a che ero dal Tigotà intanto ho preso lui senza alcol perché l'altro non mi piace. Poi non so perché qua dice con extra profumo, sentiamo, non ne ho idea. Buonissimo. Vabbè, io ne vado pazza del Quasar, però voglio provare quello che ha consigliato Franci. Ragazze, poi sono andata sempre da Ticotà per il mio fondotinta. Sapete, prima usavo quello dell'Essence, ma l'hanno tolto, devono arrivare quelli nuovi, ma da me non sono arrivati. Ad esempio mia sorella in Germania sì. Comunque prendo il Max Factor perché, scusate, il Max Factor, ho detto Max Factory, perdonatemi, io in alternativa lo adoro ed oggi era in super offerta perché costicchia un pochettino questo qui, ma è l'unico, perché questo è un primer, un correttore ed è anche un fondotinta, quindi è tutto insieme ed è spettacolare perché poi ti fa il viso con come dire, con naturale, anche se il fondotinta però è molto naturale, quindi ho preso lui. Io ho preso il 45, però in realtà il 50 è la mia, diciamo, il mio incarnato, ma non c'è mai, si vede che è super venduto, ogni volta che vado non c'è. Poi ragazze, in super offerta il mio preferito, io amo quello blu, ma siccome ci stiamo avvicinando sulla primavera ho comprato quello floreale, questo qui. Allora, questo Portofino non l'ho mai provato, ha un profumo meraviglioso, io ne ho due, ma uno ce l'ho ancora, deve finire, l'altro invece mi era finito, quindi a che l'ho visto in offerta a 3,25 € l'ho preso perché questo costa 7 € qua da me. Poi ho preso il Mentadent, questo qui, ho preso un colluttorio e infine ragazze cercavo un profumo per me perché mi è finito, nel senso che uso sempre il Flower Kenzo che mi ha regalato mia sorella, ma quello lo uso come contagocce veramente per non farlo finire. E poi io sono amante del Calvin Klein, il Secret One, io lo adoro, lo usa anche Nathan, lo usa anche mio marito, per me è uno dei miei profumi preferiti, proprio quello trasparente. Mi è terminato, non c'era, non che non c'era, non era in offerta, cioè nel senso di solito io lo prendo da loro a niente, ma lo prendo solo se è in offerta. Invece la ragazza, come se sapesse che io volevo un profumo, mi ha detto guarda, c'è l'ultimo prezzo 14 €, mi pare che lo abbia pagato, e di Calvin Klein. Ho detto ok, fammelo sentire, e mi ha consigliato questo qui che è soltanto femminile. Ragazzi, io ancora ce l'ho, sono andata stamattina, me l'ha fatto provare, mi è piaciuto subito. Io adoro queste profumazioni che sono molto delicate però che si sente. Questo è un misto di agrumato e come si dice, camomilla. Io li adoro questi qua, quindi l'ho preso, anche perché questa boccettina da 50 ml va benissimo. Niente, mi sono convinta e quindi l'ho preso, ma è buonissimo, adoro, proprio lo amo. Comunque ragazzi, niente, questi sono tutti i prodottini che ho preso, non ho preso nient'altro, a parte la spesa che vi faccio vedere domenica, che vi faccio appunto un altro vlog. Anzi, comunque sto riuscendo a mantenere, ragazze, come dire, questo ritmo almeno di 4 video alla settimana. Non riesco ogni giorno, ci ho provato, però già quel quarto video in più, quel video in più ci sto riuscendo, e quindi lo faccio con amore, mi piace. Poi mi piace perché comunque ho sempre un bel riscontro con voi che mi ponete tante domande, mi chiedete tante cose, è una cosa bellissima, mi piace tanto tanto tanto. Niente ragazze, come vi dicevo, ieri sole, oggi buio.
ma non fa niente. L'unica cosa che questa mattina ho provato a mettere il robottino in azione e non me l'ha fatto, non so perché, spesso si toglie la connessione, quindi non capisco perché non mi va bene. Ed è un problema perché adesso mi devo mettere a farlo io, cioè nel senso di solito lo faccio pure io, però per me è un aiuto grandissimo perché magari tipo mi faccio fare il grosso quando io sono fuori casa e poi magari io mi metto a passare proprio lo straccetto con la profumazione che mi piace, che tra l'altro ragazze mi sta piacendo da impazzire. Ah! Aspettate, prima che lo dimentico, i vasetti. Una di voi mi dice, no, non soltanto uno, siete 2 o 3 che mi dite di andare a prendere i vasetti per le mie nuove piantine d'Action. Ragazze, niente, non riesco a beccarli, ci sono solo quelli plastificati, ma sono di grandezze che a me non servono e quindi non le trovo, non vedo l'ora. E tra l'altro anche d'Action l'altro giorno, ragazzi, ho visto il mondo, ma sono stata brava. Allora, vi volevo dire questo prima che chiudo. Eccolo qua, ragazze, io sto adorando questa meraviglia, sto pulendo casa così, l'adoro. Quindi non ho comprato neanche il detersivo per i pavimenti perché uso questo e niente. Poi vediamo se mi ricordo cos'altro vi volevo dire, perché mi pare che vi ho detto un po' tutto. Niente, penso nient'altro. Se mi stavo dimenticando cosa vi devo far vedere che ho sorpreso da Primark, e quindi vi stavo dicendo prima che da Primark mi sono imbattuta in una postazione Snoopy. Mia madre è amante di Snoopy e mi ha messo in testa Snoopy. Allora, quando l'ho vista, anche se è molto cara, cioè qualsiasi cosa mette, anche una tazza, un piattino di Primark costano tantissimo, però mi sono presa una tazza e se rivado trovo delle lenzuola, gliele regalo a mia mamma perché so che li cercava e non le ha trovati. Io ho visto solo che c'era il Plaid piccolo, ma le lenzuola non le ho viste. Comunque io ho solo comprato questa, me l'ha regalata mio marito perché mi ha visto. Io non sono per disegni, figure e quant'altro, tipo Hello Kitty, queste cose io no, ma Snoopy mi fa particolarmente piacere perché trovo che sia carino. E questa, anzi vi dico così, aspettate, penso che lo metterò sul titolo, lei si aggiunge alla collezione, quindi non poteva mancare lei alla mia collezione di tazze. Mamma mia che bella, ragazze, ditemi se non è bella. Io non amo il rosa, non amo cose così, ma questa era da urlo. Scusate se sentite il robottino che ha deciso di funzionare. Guardate che bella. Questi colori, questo bordeaux con il rosa e Snoopy così, un amore. Questa qua si può lavare tranquillamente, mettere in microonde. Quindi lei non potevo non prenderla, mi piace troppo, ragazze, troppo. Niente, questa cretinaggine l'ho presa, questa tazza mi fa letteralmente impazzire. E niente, poi c'erano altre cose che comunque, a parte la tazza, non avrei preso, anche se erano tutte cose bellissime. Come tanto a voi queste cose piacciono, ho trovato il modo di coprire la mia poltrona perché la lasciavo libera e, allora, io avevo preso, mi pare, forse più di un mesetto fa, forse nel periodo natalizio, sono andata a prendermi i copri divani. Un copridivano che a me piaceva, cioè nel senso a me piace libero il divano, però quando siamo tutti a casa, soprattutto nel weekend, a noi piace metterci lì con la televisione e guardarci film, queste cose ve lo faccio vedere anche su Instagram, e quindi ho preso dei copri divani soltanto nella parte sotto, anche perché poi non voglio esagerare, e li avevo trovati bellissimi, mi pare da Temu, con il coso sotto che adesso ve lo faccio vedere. Purtroppo nel divano ho sbagliato una misura, una l'ho fatta giusta, l'altra non ci ho pensato, ho sbagliato, non ho pensato che c'è una L un po' strana, quindi non andrebbe a coprire. L'altro giorno, mentre ero sulla mia poltrona, che io adoro, ragazze, non potete capire quanto la adoro, che cosa ho fatto? Sono andata a vedere se il colore ci stava, niente, è nata proprio per la poltrona, quindi sono contenta, ve lo consiglio, quindi se vi piace la trovate su Temu. Allora, io ho trovato lo stesso colore, ci sono altri colori,
perché odio quando io prendo i copri. Sì, scusate, da dire che comunque ancora non l'ho sistemato bene perché posso anche incastrarlo, è lo stesso colore. Io sono troppo contenta, ne ho due. Allora, praticamente, guardate qui, cioè io praticamente me lo sono andato a coprire, siccome mi urta quando io prendo dei copridivano, copripoltrone, che il colore cambia, invece guardate qui, cioè sembra quasi nato per questa poltrona. Vedete? Poi questo, ripeto, posso ancora incastrarlo, farlo sistemato. Questo qui l'ho messo qui, se magari lo voglio mettere là. Secondo me è più una cosa pulita, sistemata. La preferisco perché, credetemi, se si arriva a macchiare, è vero che è antimacchia, però comunque le cose vanno mantenute. Sono contenta di averlo trovato. Vi faccio vedere pure che è impermeabile, cioè quindi sotto ha questo qui, quindi se veramente ci cade qualcosa la poltrona non ne risente, anche se questa poltrona la cosa bella è che veramente non assorbe ma ti scivola via, però sapete com'è, cioè con due bambini è meglio sempre evitare. E niente, sono troppo contenta perché così non mi si rovina. Scusate, ma siccome so che a tante di voi queste cose interessano quando si tratta di casa e migliorerie, e allora ve le dico. Basta ragazzi, allora penso di chiudere qua il video, di non aumentarlo con altre clip. Noi ci vediamo domenica, ricordatevi che vi voglio bene, vi aspetto nei commenti e un bacio a tutte. Ciao!